Buonasera a tutti, ben arrivati, benvenuti presso la libreria Sansoviniana della Biblioteca Nazionale Marciana, su cui spenderò due parole per le ospiti che vi entrano per la prima volta e do il benvenuto agli organizzatori di questo secondo appuntamento, il miniciclo proposto dal Consolato dell'Ungheria in Venezia e, do il benvenuto anche all'Associazione Culturale Italo-Ungherese del Triveneto, sempre in Venezia, per la quale abbiamo l'onore di avere presente la signora Katalin Sabo, presidente appunto dell'Associazione Culturale. E io naturalmente saluto la dottoressa Rossi, che appunto è in rappresentanza come segretaria del Consolato ungherese. Questo secondo appuntamento pone al centro la poesia e verrà presentata la raccolta di poesia in contesto a fronte, ungherese italiano, Ike Rablak, Bifora, dell'autrice che abbiamo l'onore di avere con noi, Katinka Borsani, che converserà con la professoressa Lisa Frison. Io naturalmente porto il saluto del nostro direttore della Biblioteca Nazionale Marciana, il dottor Stefano Campagnolo, che ha accolto subito con entusiasmo la proposta del Consolato ungherese di aprire le sale della Marciana per accogliere i due appuntamenti, di cui appunto, come vi dicevo, questo è il secondo. E la presentazione di un libro, in questo caso una raccolta di poesie, non poteva trovare una sede più adeguata, visto che ci troviamo nella storica sede della libreria di San Marco, è la libreria Sansoviniana, questo edificio del 1500, in particolare questa sala. In questa sala noi siamo al cospetto dei grandi esponenti del Rinascimento veneziano, in particolare Tintoretto, Veronese, Tiziano, e qui appunto per oltre 2 secoli gli studiosi consultavano i preziosissimi manoscritti dai quali partì il ricchissimo patrimonio della Biblioteca Nazionale Marciana, e ci troviamo proprio nella sala della Biblioteca Storica, la libreria pubblica di San Marco. Ora non sottraggo tempo a questa attesa presentazione, passo la parola subito alla dottoressa Rossi. Prego. E buona conferenza. Buonasera, io porto il saluto degli organizzatori di questo evento, che sono il Consolato Generale Onorario di Ungheria in Venezia e l'Associazione Culturale Italo-Ungherese del Triveneto. Per noi è un grande piacere presentare oggi il libro della nostra socia e amica e poetessa Katinka Borsani, che converserà assieme alla professoressa Lisa Frison, che ci introdurrà nel mondo della poetica di Katinka. Questo incontro inizierà con un breve video in cui Katinka Borsani recita una poesia, Grappa d'amore, dedicata al marito Piero. Dopodiché la parola passerà alla signora Lisa Frison. Vi ringrazio, buon ascolto. Salvo anch'io, su ripidi sentieri, canto tra te i sassi,
eravamo in due ad abbracciarti. La montagna e solo dopo io. L'alto altare in passe grossi, reliquie remote dal ventre di roccia, coperto di luce tardiva, sfugge sull'altura del tempo. Vibrano i folli colpi di sole, di foglie ricamate alla terra, scalpicciano ricordi d'amore, si allunga il silenzio tra pietre e prati. Io, che il tramonto lastricato di pene, aggrappata a promesse di rose future, tu, nell'eterna alba, dove si distende e vola la pace, assorti siamo e beati nel contemplare l'angolo giro di tanto splendore. Fumo sale e odore di cacio, la maglia sperduta. Si ferma un camoscio, scorgotteo trasparente, negli occhi niti e caldi. Mi preme nel grembo di gioia. Buon pomeriggio e benvenuti a tutti voi qui presenti. Buon pomeriggio ad Anna Rossi, addetto consolare che ha organizzato questo incontro e segretaria dell'Associazione Culturale Italo-Ungherese del Triveneto e noi la ringraziamo per l'accoglienza esattamente come ringraziamo questa magnifica biblioteca e buon pomeriggio a Katinka Borsani, autrice di Ikerablak. Io sono molto felice di essere qui in questa bellissima biblioteca a Venezia, una tra le più belle città del mondo, dal fascino unico e inimitabile, in compagnia vostra e dell'amica e stimata poetessa, ma non solo poetessa, come dirò più avanti, Katinka Borsani. Un artista di uno spessore davvero notevole, capace di profondità abissali e allo stesso tempo di voli che hanno la grazia e la leggerezza della farfalla. La poesia di Katinka Borsani è così pregna di contenuti che dà l'idea del frutto maturo pronto ad essere colto. Nei suoi versi si avverte tutto il dolore di una vita giovane ma già intensamente vissuta, che si consuma in un mondo talora irto di difficoltà, talora spietato, in cui avviene che i figli non ricordino più la strada di ritorno, non i suoi figli naturalmente. Ma la polpa del frutto che sta per essere staccato dal ramo ha un sapore intenso e dolce e basta alzare lo sguardo per accorgersi che tutti i dispiaceri e i dolori del mondo sono inseriti in una prospettiva più ampia in cui possono assumere un senso, oltre che contorni decisamente più rassicuranti. Ci deve essere un lembo di terra dove i fiori non vengono decapitati, scrive Katinka. Nella poesia di Katinka il passaggio da un'immagine all'altra o da un pensiero all'altro è agilissimo. Il piacere di giocare persino con le parole, con i suoni, con le lingue straniere, con i dialetti e con le associazioni di pensiero è fanciullesco. Il piccolo diventa grande, il prosaico diventa aulico, l'espressione colloquiale allude a verità profonde e a misteri insondabili, ma intuibili nella loro grandezza.
e la capacità di stupirsi delle meraviglie e della bellezza che ci circondano, come se ogni giorno fosse il primo di questa avventura che chiamiamo vita, è sempre rinnovata. Difficile quindi presentare brevemente una personalità di artista completa e ricca come Katinka. Leggendo le poesie contenute in Bifora mi viene la tentazione di descriverla attraverso alcune semplici figure geometriche. Katinka contiene il quadrato, che ispira stabilità, equilibrio e affidabilità, ma anche il rettangolo, ossia lo slancio, la ricerca ed il movimento, sia in senso orizzontale che verticale, il cerchio che accoglie, che gioca e che danza, ed il triangolo che rimanda costantemente al mistero e punta verso una direzione, come fa la cuspide di una freccia della segnaletica. Ma Katinka è anche figura solida, a varie dimensioni, e direi che è soprattutto poliedro, eclettica, versatile, sfaccettata. Laureata in filologia moderna italiana in Ungheria, promotrice culturale, traduttrice, attrice, lettrice, autrice di monologhi, monodrammi, pièce teatrali, narrativa breve, poesie anche per bambini, età 0-99 anni, nonché autrice di Bifora. Leggiamo qualche poesia tratta dalla raccolta. Leggeremo Possagno e Padova. Possagno. Monumentale silenzio e insieme mondanità, dove la misura chiede di essere accolta sotto il monte ancora sordo per un orecchio. Le cannonate non si dimenticano. L'equilibrio del tempio canta lodi bianche. Mozziconi bruciano il suo marmo. Gli apostoli attorno sono abituati a ben peggio. A me già una colica sembra martirio. Mi convinco che la geometria faccia parte degli attributi divini e la matematica è un fantasma vicino alla teologia. Canova cammina tra le colonne e turisti in ordine sparso. Stasera in piazza ci sarà un concerto tutto in maggiore. Buonasera a tutti, anche da parte mia. Devo dire che mi sento un pochettino in imbarazzo perché dopo una presentazione di questo tipo qua, in un luogo così delizioso e prezioso, veramente l'emozione è un po' altina, ecco. Accogliete la poesia dal titolo Padova. Si hanno vertigini sulla via di Damasco. Ti copre una smisurata volontà e il blu di Giotto. I soldati strappano peli sacri di barba. Si pregano i gentili visitatori di uscire dalla cappella. Il quarto d'ora è scaduto. Portate via il Nuovo Testamento per intero e mi raccomando di non lasciare qui il bacio. Nessun altro ha dipinto così l'incontro di Anna e Gioacchino. Anche fuori
si vedono stelle d'oro sul cielo blu come nel santo. Eppure la grandezza non schiaccia, ma ti libera. E una lingua incorrotta di 700 anni parla. Ogni tanto qualcuno la sente da oltre la tangenziale. Perché mi perseguiti? Allora, io sono contentissima di sentire che la mia presentazione geometrica non ti ha offesa. Del resto, Katinka stessa scrive: mi convinco che la geometria faccia parte degli attributi divini, quindi se lo scrive lei sono autorizzata a presentarla geometricamente. Ti rilancio la palla riguardo a Bifora, che è il titolo della tua raccolta, oltre che di una poesia in essa contenuta. È una specie di metafora o correlativo oggettivo che rimanda chiaramente ad altro, ma ci ricorda anche l'architettura medievale del 400 ed anche della città che oggi ci ospita. E allora viene in mente che le tue poesie sono intrise di storia, sono popolate di personaggi storici. Infatti tu fai rivivere la Duse, la regina di Cipro, Browning, Freya Stark, Canova Fidel Castro e altri. Ed impreziosite dei ricordi di epoche passate che non abbiamo vissuto, ma che probabilmente hai studiato sui libri o delle quali hai sentito parlare. Quale rapporto hai, Katinka, come poetessa con la storia? Beh, intanto per quanto riguarda la geometria e la matematica, non sono mai stata brava né in geometria né in matematica, anzi, ahimè, però avevo una nonna matematica e un fratello matematico, ecco, quindi in qualche modo ci siamo. Se mi permetti, allora Bifora, certo è una metafora, un'immagine molto, molto chiara, insomma, perché non si tratta soltanto di un elemento architettonico, bensì del mio essere ungherese in Italia, quindi io non sono bilingue di nascita, come i miei figli per esempio, ma bilingue perché metà della mia vita ormai ho vissuto qua in Italia, nel Veneto, e quindi ho una doppia identità, se si può dire così. Potrebbe sfiorare un po' uno stato psicologico da preoccuparsi, un po' schizofrenico, no? Invece è come un doppio legame nella chimica. Anche in chimica non ero brava, però ho un papà chimico. E quindi qualcosa che si rafforza, cioè tra di loro si rafforzano queste due identità, no? Che sia nella lingua, nella cultura, nel modo di pensare, sono presenti nella mia vita, ecco. Allora, mi chiedi della storia. In realtà, sì, queste sono pagine intrise di storia, soprattutto uno dei capitoli, ma è una storia personale alla fine, perché io stessa sono gravida di storia. Non parlo della storia come qualcosa letto sui libri, qualche ricordo appreso durante le lezioni scolastiche, no, parlo della mia famiglia. Alla fine il XX secolo, come per tutti noi dell'Europa orientale, del centro Europa, è qualcosa di molto pesante. Il XX secolo ha schiacciato la nostra vita come nazione, come vite singole. E questi pesi noi tuttora portiamo dentro di noi, anche attraverso i nostri genitori, i nostri nonni, i nostri bisnonni. Io ho tantissimi ricordi non diretti, ma appunto storie vissute, raccontate dai miei avi, dai miei genitori, dai miei nonni. E forse dovremmo imparare anche a tagliare un po' questo cordone ombelicale, così a volte patologicamente stretto,
dal passato, non perché non conserviamo i ricordi che poi forma anche la nostra identità, ma perché è come se non vedessimo più via d'uscita, no, da una situazione che può essere politica o storica, sociale, culturale, quello che vogliamo, no? Invece dobbiamo imparare dalla storia, dobbiamo capire anche che noi siamo la continuazione della storia dei nostri genitori, dei nostri nonni, quindi abbiamo anche una certa responsabilità se vogliamo cambiare o una certa responsabilità per mantenere certe linee a seconda dei casi. Io mi stupisco sempre del fatto che Katinka vive in Italia, nel Veneto, da poco più di 20 anni, ma dell'Italia ha assorbito la cultura e ha assorbito anche la veneticità, abitando a Fonte, paese in provincia di Treviso. Parla il dialetto molto meglio degli attuali giovani veneti, conosce usanze, modi di dire, proverbi dei nostri vecchi. In foglia d'acero ringrazia il marito per averle regalato 3 cose importantissime, tra le quali gaie battute in dialetto veneto, ovviamente. E poi leggo solo alcuni titoli di tue poesie: Asolo, Venezia, Padova, Montegrappa, Possagno. Direi che possa bastare. Le tue poesie veramente a volte sono pennellate di vita veneta. Nello stesso tempo però tu ami le lingue straniere, sei poliglotta, quindi oltre all'italiano conosci benissimo altre lingue e contemporaneamente ti mantieni giustamente, fieramente, saldamente ungherese. Lo studio delle lingue straniere, l'italiano in particolare, ti ha dato qualcosa in più come artista, soprattutto della parola, quindi poetessa? E quanta ricchezza anche artistica ti ha dato? Ma a questa domanda hai già risposto, proprio l'appartenenza anche linguistica a queste 2 culture. Beh, poco fa ho sentito da una nostra carissima amica qui presente, poco presentata, Anna Rossi, che mi ha rivelato un dettaglio di un'intervista che io non avevo visto, però mi torna preziosa adesso, un'intervista in cui la Edith Bruck, una scrittrice di origine ungherese che vive a Roma dagli anni 50 e stranamente in Ungheria è poco conosciuta come scrittrice, ha risposto appunto in questa intervista che non scriveva in ungherese nella sua madrelingua perché questo le apriva continuamente le ferite. Lei è una sopravvissuta della Shoah e quindi scrivere nella sua lingua d'origine riporta tutto quello che in realtà non è mai stata dimenticata, guarita, eccetera. E io vivo la stessa cosa in un certo senso, cioè l'uso di un'altra lingua, in questo caso dell'italiano, è un po' come uno scudo, come una protezione che mi permette di esprimermi anche su quelle cose che magari non avrei il coraggio di scrivere in ungherese. Questo almeno nei primi anni di scrittura. Io non avevo proprio il coraggio di scrivere cose intime su di me per il pubblico, perché mi sentivo insicura, mi sentivo denudata, come dire, delle cose più intime, no? E quindi l'uso dell'italiano, anche se non sempre proprio corretto, perché purtroppo, pur vivendo qua da tanti anni, mantengo sane le mie abitudini di sbagliare, grammaticalmente scorrette, vabbè. E insomma l'italiano mi serviva anche come una lingua da proteggermi. E a un certo punto un mio conoscente letterato, un insegnante di letteratura mi ha detto: ma perché non scrivi nella tua lingua madre? Non sarebbe logico, scusa. E allora pian pianino ho cominciato a scrivere anche in ungherese, che è una cosa strana in realtà, perché uno dice vabbè, la lingua madre è quella che ti permette di esprimerti al 100%. E ho cominciato a scrivere, scrivendo poesie veramente mal riuscite, cioè proprio cose verdi, cosa molto, molto, come dire, da scarto, ecco. E ci voleva un bel periodo, una bella gavetta per imparare a scrivere, imparare ad esprimermi, imparare il coraggio di usare la lingua, di scoprire veramente, ad arrivare ad orizzonti che non avevo mai pensato prima.
io stento a credere che queste poesie in ungherese fossero state di qualità così scadente. Comunque, ora leggeremo 2 poesie, Manifesto funebre e Venezia. A proposito di questa, Venezia, c'è da dire, sentirete 2 lingue, ma non si tratta della traduzione dei versi appena letti in italiano, bensì di un testo bilingue che scorre di per sé così, bilingue. Chi abita a Venezia si ricorda che il nome della libreria è Acqua Alta, nomen est omen. I libri sono affogati. La gondola e le barche sono piene di poesie e di saggi scientifici in veneziano e lingue straniere. Gli scaffali sono carichi, 190 centimetri. Metà ne è perduta. Non tengono alcun catalogo, sono tanti i morti ignoti. Bukowski è stato salvato. I 5 gatti del proprietario da allora sono tornati in negozio e troneggiano sopra i manuali d'arte sopravvissuti. L'uno o l'altro ogni tanto sputa acqua. Venezia. Nelle vetrine c'erano maschere e il riflesso dei palazzi di fronte. Bennem nyár nyörezget, és mosolya higgadt vadviharok. Il flusso di gente dall'aria stupita ancheggiava tra improbabili colori. Fekete csónak hozátonyra fut, hajnalban tengerre száll az élet. Facce di cartapesta del teatro vetusto seguono i nostri moti. Il sipario di vetro assorbe ciniche risate e copre l'applauso mancato. Dunque, la storia, dunque, le lingue e ancora nella tua poesia Giacobbe, Davide, i profeti, Giuditta e molti altri riferimenti alle sacre scritture. Che spazio occupa nella tua vita e nella tua ispirazione poetica la Bibbia e in particolare il Vecchio Testamento? Beh, se tu mi chiedessi, Lisa, adesso qual è il tuo libro preferito, sicuramente risponderei è la Bibbia. Credo che sia un libro talmente ricco, vivo, non solo formativo, informativo, ma è un libro che ti legge. Tu leggi la Bibbia, ma in realtà è la Bibbia che legge te. Poi è talmente pieno di personaggi fragili anche per certi versi, ma anche imponenti, e ci rispecchiano in qualche modo, no? Cioè ci rispecchiamo in questi personaggi che a volte sono degli eroi, sono dei santi, altre volte sono veramente persone, sì, non proprio non, sì. Per cui io veramente se non leggo la Bibbia una volta al giorno sto male e per me cibo. E per me cibo. L'Antico Testamento a volte è un po' tralasciato anche dai cristiani perché forse è più difficile da interpretare, o certi tratti sono anche più noiosi, no? Certe descrizioni, però in realtà il Nuovo Testamento è il compimento di quello antico, per cui è bello dopo scoprire nel Nuovo tutti i riferimenti dell'Antico. Poi nella raccolta Bifora in realtà ci sono anche tanti riferimenti
francescani per esempio, no? Quindi non è solo l'Antico Testamento. L'Antico Testamento offre tanti personaggi anche dal punto di vista teatrale più plastici, no? Cioè più facili da descrivere, da formare. Sì, poi ovviamente leggendo la Bibbia ti dà anche l'ispirazione sia spirituale, sia artistica, sia umana, insomma per me era una cosa così naturale ricorrere alla loro presenza. Altra cosa da dire sulla tua raccolta è che si suddivide in sezioni che scandiscono una progressione, suppongo, anche un'evoluzione dello spirito. Sì, diciamo che è stata una cosa voluta da me mettere il capitolo diciamo più spirituale alla fine del libro, perché per me è la parte più importante, cioè il senso di tutto questo alla fine descrivere l'uomo nell'ottica della fede. Ciascuno dopo ha la sua interpretazione di questo approccio. Il mio è non lo nego, è una relazione personale con Dio, per cui per me è innegabile che la cosa più importante alla fine è certamente anche un invito, perché lo sia anche per gli altri, cioè come anche l'ultima poesia del libro dice, c'è una piccolissima preghiera che si cela sotto la lingua, no? Cioè in ogni persona, anche se magari non se ne rende conto, c'è un desiderio, un'invocazione, un grido di aiuto o la gratitudine, insomma qualcosa che magari non riesce ad esprimere neanche a se stessa, però c'è e prima o poi è bene che venga fuori, e questo è un cammino per tutti noi. Ora 2 poesie. La prima ha un titolo dolcissimo nella sua semplicità, Papà, e poi Parlami terra. Sa di formaggio la stanza d'ospedale e i muri sono color albicocca. Negli occhi il tuo sole sparisce piano. Dov'è la tua voce? Il canto quiete delle fiabe serali. Briciole di pane ti cadono dai baffi. La pastiglia è grossa e dura, la spezzo coi denti, deglutisci meglio. Dove sono le feste piene di poesie, i morbidi accordi, il gioco? Siamo giunti a una via crucis. Le mie dita sono caldi impacchi per le tue. Sulla scrivania conservi la mia foto, arsura oltre confine, affogata nel pudore, sete senza fine. Arcuata sopra il tuo letto, sono come gladiolo rosa o bianco, come quelli che mi regalavi. E ora esco, sai, mi parte l'aereo, a casa i ragazzi, dobbiamo reggere che mai più nessuna scena prolungata. Mi si strappa il cuore qui, davanti alla signora delle pulizie. Parlami, terra, parla di te, dell'argilla che si muove nelle tue budella nascoste e si forma e riforma tra strati di materie, ubbidienti alla legge dell'amore, a cui docili convergono crosta, placche e rocce. La tua argilla ribelle, concepita da un soffio sacro e fusa nel magma, fuoriesce dal tuo grembo per farsi chiamare uomo. Parla di te, terra, e parlerai dell'uomo che ti domina e spreme
evacua le sue ombre più nere nel tuo utero e ti feconda di una triste croce di cui tu, paziente, porti e sopporti i chiodi, finché, mossa da pietà, non ti scrolli per evitare che l'uomo crocifigga se stesso. Si muove allora tutto in te, si sposta il mantello e il nucleo ansima. Parli così con il tuo corpo, supplichi, piangi e urli, ma l'uomo è sordo, sente solo lo strazio suo e teme di trovare in te la tomba. Ecco, io prima ho parlato di una qualità della tua poesia, la leggerezza di farfalla. Questa però non esclude la possibilità del dolore, anzi, la tua poesia sembra scaturire da un dolore profondissimo che tu hai conosciuto in tutti i suoi toni e in tutte le sue sfumature e che resiste nel tempo, pur nella sua capacità di trasformarsi per permetterti di continuare a vivere. Viviamo in un tempo e in una società che prova vergogna, pudore per il dolore, tende a nasconderlo quasi fosse la prova dell'essere dei falliti o dei perdenti. Tu invece scrivi: spalanca la tua ferita e la luce ti scorrerà nelle vene. Bellissimo. Il dolore può dunque insegnare qualcosa, sia in senso umano che in senso spirituale, anche cristiano. Nelle tue poesie, peraltro, le persone che soffrono hanno una loro dignità, una loro bellezza, che permette loro di brillare sempre, anche quando toccano il fondo. Quindi, anche nella vita, il dolore può essere bianco. Beh, il dolore è una faccenda molto soggettiva, Poi c'è dolore e dolore. Io posso parlare solo della mia esperienza personale. Ogni dolore va rispettato al massimo e non va mai giudicato appunto come uno vive il suo dolore. Ma io credo che la sofferenza prima o poi ci raggiunge tutti in una forma, in un'altra, in un'intensità, in un'altra intensità. Ma il dolore fa parte della vita e quindi non impedisce la vita, non è un impedimento, non è un ostacolo. Tante volte quando ci succede qualche disgrazia si tende a flosciarci un po', no? A perdere la vitalità, a perdere un po' la voglia di vivere, si cade in depressione, non si vede più il senso, si ha la rabbia perché è successo e non doveva. In realtà è naturale che ci sia anche questa reazione, però magari per un breve tempo non può distruggerci. Io ho vissuto questo, ma ripeto, la mia personale esperienza, che anche nel dolore ci sono quelle sfumature che ti danno anche serenità alla fine. Cioè, qui con Lisa stiamo parlando, per chi non conoscesse ancora questi testi, del lutto per mio marito e subito dopo per mio papà. Quindi nel giro di pochissimi mesi ho perso sia mio marito che mio papà e quindi avrei avuto, diciamo, il motivo, la giustificazione per crollare, no? per sbattere la testa contro il muro. E tanti si aspettavano che lo facessi, quando hanno visto che col passare del tempo questo non succedeva erano preoccupati, ma prima o poi sicuramente succederà un altro dramma, qualcosa, perché è impossibile reggere. Reggere non è facile, questo è umano, no? Però quando si ha una visione un po' che va oltre il visibile, tutto acquista un altro senso. E quindi trovi risposte, trovi forza e azzardo a dire che trovi anche la gioia
in tutto questo, non per quello che è successo, ma in quella situazione comunque che vivi giorno per giorno, rifiorisce la gioia, rinasce la gioia, avrà un'altra forza e tu puoi dopo sostenere anche le persone che hanno avuto perdite importanti. Io stessa ho incontrato molte persone che avevano subito situazioni anche ben peggio della mia, e questo mi ha dato molto, perché non mi sentivo sola, e io dopo faccio la stessa cosa con chi mi capita, insomma. Cioè, il messaggio è questo: il dolore c'è, fa parte della vita, ma la vita è qualcosa di molto più grande del dolore. Scusami, sono molto diretta. Ti chiedo se è liberante parlare della morte, scrivere della morte, comporre poesia anche sulla morte. Questo aiuta a superare il distacco, il lutto, la nostalgia, la mancanza della persona. Allora credo che questo sia una cosa chiara per tutti, che quando si è un po' tristi, quando si ha un po' di depressione, qualsiasi attività creativa sia un rimedio un po' momentaneo, ma è un rimedio, no? Che sia la scrittura, che sia suonare uno strumento, la pittura, anche fare una bella camminata, fare un po' di attività sportiva, si creano quegli ormoni, dopamine, endorfine, eccetera, per cui si sta subito meglio, no? Chiaro che per me la scrittura è stato uno strumento che mi ha aiutato ad elaborare, soprattutto nei primi mesi, il primo anno, no? Elaborare il lutto. Ho scritto tanto in quel periodo, ma stranamente anche cose divertenti. Sia in ungherese sia in italiano ho scritto tanti racconti grotteschi, però in tutti questi racconti c'era anche la morte sempre, no? Come nei racconti di Kafka, cose assurde, no? Mio figlio, questo è un piccolo particolare che non ho problemi a rivelare, appena mancato mio marito abbiamo fatto il nostro primo pianto con i ragazzi. Mio figlio più piccolo, che è musicista, mi ha chiesto subito: posso andare a suonare? E questo perché ve lo dico? Perché è una cosa talmente naturale, talmente sincera anche da parte sua, no? Bastava che suonasse 10 minuti, quei 10 minuti che l'hanno aiutato a buttare fuori la prima emozione, e dopo è riuscito ad affrontare, dopo quell'andarivieni delle persone che venivano, veramente non finiva la gente, e c'era bisogno di tenere duro, no? Ancora e quindi quello aiutava. E l'altro, mio figlio, ha cominciato a suonare il pianoforte così da autodidatta, per dire che sì, ci vuole qualcosa, può essere qualsiasi tipo di attività manuale, fisica, meglio creativa, così, che ha questa forza terapeutica, certo. Ora leggiamo, anzi legge Katinka, la poesia che dà il titolo alla raccolta, Bifora. Si parla di Fonte, è un piccolo comune nel Trevigiano. Dove mi hai portato? Qui i paesi confluiscono l'uno nell'altro, a metà strada tra montagne e pianura. Come si fa con una patria e due nostalgie? Sul palazzo ho una bifora, da una finestra guardo fuori, dall'altra guardo dentro. Sotto l'orto un torrente scorre. Ultimamente sono poche le rane, nemmeno di trote ce ne sono. Sul sentiero carcasse brune di tagette. Guarda dove ti ho portato. È Budapest in miniatura. Sebbene il Grappa sia 7 volte e mezzo più alto della collina di San Gherardo, non mancano cartolibreria, pasticceria, parrucchieri, scuole. Sì, grazie del volo del falco, dell'airone, anche un'anatra selvatica è scesa sul prato. Ma se una tortora tuba, mi tornano in mente parchi giochi con la ghiaia
e domeniche remote. E bacio la mano alle signore e buongiorno ai signori. Tutto è mutato, come il nostro amore, scivolato in fossa cubitale. Ancora ti poggerei la mano sulla fronte. Ecco, oltre al dolore e al lutto, io in questa raccolta ravviso dell'altro. C'è la tua storia personale, ma c'è anche la storia di altri, ossia di persone che non sono Katinka. Sto pensando alla donna anziana abbandonata in una casa di riposo, al senza tetto che dorme sotto la pioggia, alla prostituta costretta dal bisogno alla più umiliante delle professioni o al soldato morente. E mi chiedo se per te la poesia sia stata una sorta di esercizio di empatia, di immedesimazione. Mi pare di aver capito che anche il lutto un po' ha aumentato la tua empatia, la tua capacità di comprensione, forse perché chi soffre diventa più sensibile e quindi di conseguenza anche più aperto agli altri. È stato così, e questo si ricollega anche all'altra arte che coltivi, cioè la recitazione. Questo esercizio di empatia, di immedesimazione nel dolore altrui che non ti appartiene. Ma non so, devo dire che sin da piccola, quando vedevo uno spettacolo teatrale, un film, o quando cominciavo a leggere i libri, mi sono sempre immedesimata con molta facilità nei personaggi. Quindi credo che questo sia dovuta alla sensibilità personale, così. E quindi probabilmente anche l'amore per il teatro, incarnare personaggi di tanti tipi, anche molto diversi rispetto alla mia persona, sì, siano questioni proprio caratteriali, di sensibilità, così, ma questi personaggi che tu hai adesso descritto sono praticamente... ecco, poco dopo, mi ricollego alla domanda precedente, no? Mi hanno chiesto, poco dopo la morte di mio marito, mi hanno chiesto di scrivere per la giornata contro la povertà, mi sembra, o una specie di spettacolo, preparare qualcosa, e io ho scelto di scrivere una ghirlanda di monologhi proprio su personaggi che avevano a che fare con la povertà, che non è solo quella materiale, economica, ma ci sono tanti tipi di povertà, no? E quindi ho scritto una carrellata di monologhi che dopo sono stati presentati in diverse occasioni. Poi il committente mi ha chiesto anche di scrivere della malattia e della morte di mio marito, e là ho rifiutato, perché se è vero che è liberante scrivere, no? Però quando tocchi le cose, le corde più profonde e anche ferite molto fresche, non per l'incapacità di scrittura, sia chiaro, ma perché ne soffrivo da morire, posso dire, con questa brutta battuta, cioè era troppo fresca. Però scrivere di altri personaggi mi permetteva magari di raddoppiare l'intensità, di immedesimarmi in loro, ecco. E questi canti che tu hai adesso citato sono delle rivisitazioni di quei monologhi, quindi sono abbreviati, che siano più poesie che monologhi, e ce ne sono solo alcuni, insomma 4-5 che hai detto. Poi questi testi hanno avuto un bel successo, nel senso che è vero che io mi immedesimo in questi personaggi, però è anche vero che chi li ha visti, chi li ha ascoltati, ne è rimasta veramente toccato, insomma. Qualcuno si è anche alzato e è uscito dalla sala perché ha detto che erano troppo sconvolgenti. Ma ha riaperto magari qualche ferita, eccetera. Però sì, mi ricollego certamente al teatro, mi viene molto facile scrivere monologhi, questo sicuramente. E sempre a proposito di teatro, io ho notato che più che soliloqui, le tue poesie sembrano dialoghi.
Dialoghi con qualcuno di cui non riporti le battute. Sembrano copioni teatrali in cui possiamo leggere le battute di un personaggio, le tue, e forse intuire o immaginare quelle del tuo interlocutore. La mia domanda è: ma chi è questo interlocutore? Con chi parli, Katinka? Ma io ho un innato bisogno di comunicare, quindi questo tu non è un tu misterioso. In ogni poesia c'è un tu diverso. Il tu può essere Dio, il tu può essere mio marito, il tu può essere mio papà, può essere mio figlio, l'altro mio figlio, può essere il lettore, semplicemente l'ascoltatore, può essere un tu generico, ma sarà anche un espediente anche di buon mercato, non lo so, per inviare il discorso. Sarà anche un modo di parlare un po' teatrale, però probabilmente deriva dal fatto che io voglio comunicare. E quindi se non mi risponde l'altra persona, perché appunto non è un dialogo, perlomeno parlo io. Non è più tempo di rancore, misericordia voglio, non tori immolati. Questi sono i primi versi della tua poesia Perdono. Ci dici cos'è per te il perdono? E che senso ha anche in questo momento storico non proprio pacifico? E poi c'è la gratitudine, altro titolo di una tua poesia, Perdono e gratitudine. Ma io non ho 90 anni, da avere un'esperienza di vita così da dire a tutti cosa va bene, cosa non va bene e come si fanno le cose giuste. Però certamente so che perdonare è un'arte, è una sfida che a volte può durare una vita intera. Dipende ovviamente dai torti subiti, dagli errori nostri, dagli errori degli altri, da chi ci ha fatto torto, però senz'altro non può mancare in noi lo sforzo, l'impegno di perdonare l'altro, soprattutto se ha già chiesto perdono, perché tante volte ci risulta difficile perdonare anche chi se ne è pentito. Però è uno sforzo che io mi sento di dover compiere e non sempre mi riesce facile, ecco. La gratitudine, e soprattutto perdonare se stessi, questa è l'arte più grande. Ma conviene perché si vive dopo molto più felici, ovviamente. La gratitudine, credo che se noi dicessimo grazie abitudinalmente per ciò che riceviamo, grazie a Lisa perché mi presenta, grazie a voi perché ci siete, perché l'avete organizzata questa serata, e grazie al buon Dio che ci ha permesso di esserci nonostante lo sciopero e la pioggia e quant'altro, cioè anche per le cose più banali, no? Dire grazie abbellisce la vita nostra, abbellisce la vita degli altri e porta altri miracoli quotidiani, quindi per me viene naturale e mi dispiace molto quando vedo, non dico i giovani, le persone in generale che vedono tutto come cose scontate, no? Dovute, e quindi manca questo aspetto che è così semplice, non costa niente, però veramente dà una marcia in più. E quando ho scritto la poesia Gratitudine, sono stata un po' sconvolta per il fatto che nella nostra zona tante volte buttano via mondizie attorno anche alla nostra casa. Ho trovato 3 peperoni gialli, ma bei californiani, quelli grossi, carnosi, cioè, è cibo sprecato e buttato via, cioè dobbiamo essere anche grati per il cibo che abbiamo, per tutto, no? Vabbè, considerazioni che dopo leggerete nella raccolta. Abbiamo tempo per 2 poesie? Meditazione e col tempo. Meditazione. Il ricordo di Pascoli. Come un olmo solitario, contemplo la clausura estesa del placido mare di neve che assorbe le sorde parole. Si spegne l'eco lunga dell'irrequieto mondo, l'odore freddo e bianco fascia le pene e culla piano il respiro che si fa
lento, lento, lento. Col tempo il lutto si è fatto veste leggera. Le lacrime fluiscono verso l'interno, tra i muscoli zigomatici. Innestato in me, cola silenzioso. Il ricordo della tua voce in me voce diventa. Ci sono ancora gli scarponi che indossavi per vangare. C'è anche la terra, ne ho fatto anzi portare 2 camion. Ho fatto tagliare la giungla di bambù, ho sbagliato, ma la camomilla fiorisce perfino in novembre. Porto il lutto come gli organi interni, restando in vita, disciplinata. Allora l'orto ti piangeva, ora brulica di verdi primavere. Siamo giunti al termine, siamo giuste con i tempi del nostro incontro con Katinka e non mi resta che ringraziare tutti voi presenti, la biblioteca e Anna Rossi, e spero di non aver dimenticato, non ricordo i nomi, perdonatemi, se Katinka li ricorda passo a lei il microfono, e ringrazio veramente tutti per averci permesso di condividere la ricchezza del mondo poetico, artistico di Katinka, un'artista italo-ungherese di cui sono e siamo molto orgogliosi. Grazie a voi, grazie anche a te Elisa. Allora, questa bellissima conferenza la potremo rivedere e potremo gustarla nuovamente dal canale YouTube della Biblioteca Marciana. E vorrei dire grazie, ma lo faccio dire in ungherese. Grazie per questa preziosissima presentazione. Buon proseguimento di serata.